Bottiglie di vetro a terra, cartacce ovunque e schiamazzi fino all'alba. È lo scenario che ogni estate si ripete in via dello squero, la strada che costeggia il porto canale a Fano. Dopo l'ennesimo fine settimana, trascorso all'insegna di urla e degrado, alla nostra redazione è arrivato questo video per denunciare l'accaduto. Oggi abbiamo parlato con diversi residenti, ma hanno preferito rimanere nell'anonimato, visto che più volte in passato le bande composte da minorenni hanno imbrattato i muri e danneggiato le loro auto. Per i picca, si chiede qualcuno, fatto sta che la situazione è diventata insostenibile. Nonostante le forze dell'ordine siano state allertate, non si è fatto vivo nessuno, ci hanno detto, e comunque è già successo che i ragazzi, per lo più di 14 e 15 anni, appena vedono agenti o militari scappano in direzione dei binari ferroviari. Oltre a bevaccare nelle poche panchine rimaste, c'è chi ha visto dei giovani lanciarsi bottiglie da una parte all'altra del canale, fumare canne e spogliarsi nudi per fare selfie. La richiesta dei residenti è ancora una volta quella di aumentare i controlli per monitorare, almeno nelle serate di venerdì e sabato, questa zona seminascosta, ma molto frequentata nel fine settimana. Qualcuno chiede poi che venga fatta rispettare la ZTL, perché entra e parcheggia anche chi non ha il permesso necessario per accedere e sostare.